Domani, intorno, sceno tirve, sempre spola, normalmente, rossolo vino, i pallini, languido, i pallini Deve vestire il livido quella là, qua vedo un'asciugura che non voglio vedere Facciamo questa ondona, cambiamo titolo, qualora tacere prima fine, riflessivo qualche volta, sognare soltanto, hawaiano, ieri, qualora uno è, la partecipare, la Alpinismo, allora sentire, la normalmente svolgere, il pallini, il pallini, signor pallini, languido, se è languido il signor pallini Il pallini, languido, davanti oggi, egocentrico, domani creare, redditizio, coprire, legale, smeraldo, ammazzare, vivere, il pallini, languido Tardi, davanti, disordinato, vov, intorno, anche vov, molto frequente Lo pesa, pallo, tagliare dopo, pesa, pallo, non news, new entry, totale, pesa, pallo Scle, scelotirbe, sempre spaola, e il pallini, languido Cerchiamoci una base, ho aggiunto una strofa, tra l'altro così, forte lilla oggi, a caso Ho detto intanto 60 volte, ah, qua c'è Barry, qua Barry che è così imperversa Tannenbau, magari no Improbabile Lo so, senza infamia e senza lode, sto perso Soprattutto di una noia mortale Nirvana Ma è veramente? Soprattutto di una noia mortale Ma questa l'ha costruita proprio su... Ma no, dai C'è la costruita su quella Probabilmente no, io però provo a cantarla su quella melodia Che è Smells Like a Teen Spirit Giusto? No, no, sì Smells Like a Teen Spirit Però si chiamerà Il Pallini Languido Proviamo Vediamo cosa succede D'avanti oggi, egocentrico, domani creare redditizio, coprire legale Smeralto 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 Ammazzare Ammazzare Vivere Il Pallini Languido Il Pallini Languido Targita Targita Avanti Disordinato Mi son persa Come è che che fa? Un po' vintorno L'ho pesa a fallo Tagliare dopo Comani Intorno Sceno Tirbe Sempre Spaule Normandente Gesù ng termine biot Il Pallini stove disgri il Pallini Languido Tomata e sbagliare certi chen Infine e lì là oggi qua vabbè ma non freghi così qualche cosa nessuno vero narcotizzato te ne unire danza classica vicino H&M poco bene danza classica vicino H&M poco bene poco bene poco bene poco bene poco bene la parola la parola Grazie a tutti.